La promessa di facili guadagni è stata fatale per decine di investitori incauti che si sono fidati del broker portoghese Fabio Gaiatto, ora sotto inchiesta per le ipotesi di truffa e appropriazione indebita. Tra le poche certezze di una vicenda ancora poco chiara dal punto di vista giudiziario, il fatto che in molti non rivedranno più i loro soldi, affidati alla società estera Venice Forex Investment con la promessa di rendimenti stellari anche del 10% al mese. A creare il necessario clima di fiducia al passaparola in seguito ad alcune operazioni andate a buon fine nella fase iniziale, come spesso avviene in questi casi. Usualmente i primi entrano e magari riescono anche a uscire, ma gli ultimi sono proprio quelli che non vedono niente e perdono tutto. Un meccanismo collaudato che, pur notissimo tra gli addetti ai lavori, continua a trovare le sue vittime negli investitori meno esperti. La vicenda prende spunto dal famoso marketing mouse to mouse, cioè mi sono trovato bene, vieni anche tu, mi sono trovato bene, vieni anche tu. E in questo accreditamento dal basso si dilaga questa proposta di prodotti fasulli e che poi alla fine non sempre arrivano al capolinea. Una trentina i risparmiatori che si sono rivolti alla Guardia di Finanza o alla Procura di Pordenone denunciando di essere stati truffati, mentre in 277 si sono iscritti al gruppo chiuso su Facebook nato per intraprendere una class action. Le vittime si sono anche radunate in 2 incontri pubblici per stabilire una linea d'azione condivisa. Il punto più grave è che non vedranno più i soldi, perché questi soldi qua, attraverso meccanismi come abbiamo potuto prendere visione, di banche all'estero, di recapiti offshore, eccetera, fanno sì che praticamente seguire il denaro, come si fa in genere anche con la mafia, eccetera, eccetera, diventa pressoché impossibile.